Saluto a tutti, sono proprio felice di annunciarvi eventi internazionali in Corsica. Allora cominciamo subito all'3 di maggio in Calvi, in cui l'Open tradizionale, quest'anno conterà per il campionato di Corsica di partite a lista, sapete, quelle che si giocano proprio su 10 minuti. E poi dopo ci sarà come avvenimento in Portiveti, a piacere di annunziarvi, ci sarà un grande avvenimento in petto a 800, ora sono 800 sitieri della regione di Portovieto, di Bonifacio, di Figaro, eccetera. E beh, ci sarà dunque un bel omaggio, una sfida di un nostro eroe nazionale, Marc-Andrea Maurizi, che sarà opposto al campione d'Europa di giovani di meno di 16 anni e di un sardo, dunque di un nostro amico, si vede qui, che sarà opposto e di qualcosa di un onore perché si vede che due isole sorelle così avranno i suoi rappresentanti e faremo una bella dimostrazione davanti a tutti questi idee. E poi dopo ci saranno a Piazza San Nicolò la più grande lustra che c'è a livello mondiale, cioè dice che lei come competizione, vuol dire che fa circa 20 anni che la c'è, ci sono migliaia di desideri che vanno a giocare, ce ne sarà più di 3500 quest'anno, bene di a Corsica di un Gismonte, di l'Alta Corsica, 8 corse, se non volete, non esiste più a livello territoriale, ma esiste a livello amministrativo, e bene in cui un'organizzazione, tanta organizzazione, in cui c'è circa 80 arbitri, c'è non so quanto gare, dunque veramente di una più grossa organizzazione di Lanada. E poi dopo ci sarà 3 avvenimenti in stagione. Luglio sarà, giugno, fine di giugno e luglio ci saranno veramente grandi maestri ben raggiunti loro e ci sarà soprattutto, si vede qui, in Porticcio, diventa forse uno dei più grandi Open internazionali europei e anche mondiale, si può dire, perché in Europa c'è quasi tutto. E ci sono circa 40-50 giocatori in titolo, vuol dire giocatori che sono o maestro internazionale o gran maestro, che vengono una ventina di paesi e siamo proprio felici di accogliere un quadro magnifico, magnifico, vedete questi ritratti di un drone, questo drone, donc in Porticcio, a un Marina Viva. Dunque ci saranno di noi, dopo i due blitz, mega blitz, questi blitz così, in un paese di 211 abitanti ci sarà circa giocatori, quanti abitanti, in Ciamanaccia. Sarà dunque una bella competizione, con premi importanti, e poi una corta, ohimè, fidate dell'immagine di anno, e poi ci sarà dopo in Coenza un tradizionale campionato di Corsica di Blitz, dunque, e un quadro all'onda con onda perché so appinuccia troppo, ti appinuccia a mo comunità di destino a me, a mo di stigo, sapete, e dunque ci raccoglieremo in questa regione che è dopo una chiesa più bella regione di Corsica, dopo l'Antisantin. Dunque, ecco, spero che potremo accogliere poi a venire dopo un corso in circuito, dottore, in Bastiglia, forse l'ultima volta o teatro, non so che lo sia, ci sia a rinnovazione e tanto annuncio che ci saranno niente di qualità e poi forse di a drinka mondiale. Ecco, sono contento di accogliere per quello che non capisce, ha messo i sottotitoli a Belgi e a presto dunque per questa bella avventura di scacchi in corsa.